un dibattito dedicato alle vie dell'Arno, lo sviluppo della nautica pisana è una delle tante iniziative di queste giornate dedicate proprio alla necessità di rilanciare questa via fluviale. Che ne pensa? Le piace come idea? Mi piace come idea e mi piace anche l'iniziativa che è stata fatta sulla nautica. Ecco, devo dire che il piano del parco, che è dell'89, che è stato un po', diciamo, sconosciuto in questi anni o poco conosciuto, prevedeva che il parco fosse un parco di tenute, le varie tenute, Tombolo, Coltano, Migliarino, Macchia Lucchese, collegato dalle vie d'acqua. Quindi è un'idea che esiste nei nostri piani da molti anni, quindi l'Arno, il Serchio, Canale Burlamacca, il lago di Massaciuccoli, quindi i suoi collegamenti, i Navicelli, l'Incide collega Navicelli all'Arno e poi fino ai due porti di Livorno e di Viareggio sono gli estremi del nostro parco, non è un caso. Quindi ecco, ci sentiamo a nostro agio perché si lavora su idee che hanno trovato gambe e questo va dato merito a chi le porta avanti. Idee però che, diciamo, nei nostri piani esistono da molto tempo, semmai bisognerebbe dire che fino ad oggi non c'era stata, anche da parte nostra, la rapidità, la prontezza di metterle in atto. Quanto è importante la sinergia tra i vari soggetti coinvolti? Come state lavorando? Ma noi abbiamo fatto un protocollo d'intesa per quello che riguarda l'Arno tra tutti gli enti. Credo che sia fondamentale. Uno dei mali del nostro paese è sicuramente la moltiplicazione degli enti e la burocrazia. Sono dei mali a volte che condannano qualunque iniziativa, anche la migliore. Quello di lavorare insieme e collegarci in questo caso in un protocollo d'intesa credo sia fondamentale. In tutti i problemi oggi, se non si supera il primo, che è quello della sinergia tra gli enti e dell'ostacolo della burocrazia, non si arriva neanche a affrontare gli altri dei problemi. E credo su questo questa iniziativa fatta tutti insieme di coordinarci sia un fatto positivo, se non altro ci mette in condizione di andare avanti a affrontare problemi veri.